Ciao a tutti, auguro a tutta la grande famiglia Spark Club 12 una sera e una Pasqua, una Pasqua un po' particolare in un momento difficile come questo, ma pensiamo positivo e speriamo di riabbracciarci tutti presto, lontani ma sempre vicini, un abbraccio a tutti, ciao! Un augurio di buona Pasqua, mi è mancato tantissimo! Un augurio di buona Pasqua! Ciao ragazzi, volevo fare gli auguri di buona Pasqua a tutta la famiglia Spark Club 12! Volevo augurare buona Pasqua a tutti con la speranza di potervi vedere il prima possibile! Tutta la famiglia di Spark Club 12, un grosso augurio di buona Pasqua! Ciao! Distanti ma uniti, sempre, sperando di rivederci il prima possibile! Ragazzi, buona Pasqua a tutti, spero di rivedervi molto presto, più forti di prima! Un augurio di buona Pasqua a tutti gli amici di Spark Club 12! Un grosso augurio di buona Pasqua a tutta la famiglia di Spark Club 12! Tutti, tanti auguri di buona Pasqua! Buona Pasqua a tutti! Ci vediamo presto allo Spark Club 12! Ciao! Ci vediamo presto, un grande abbraccio! E un augurio di buona Pasqua a tutta la famiglia di Spark Club 12 con la speranza di vederci al più presto! Ciao a tutti, auguro a tutti una buona Pasqua! A tutti voi una buona e serena Pasqua! A presto! Auguri di buona Pasqua a tutto il gruppo di Spark Club 12! Intanto, anche in questo momento difficile, prendetevi cura del vostro corpo! Noi di Spark Club 12 siamo sempre con voi! Un abbraccio e a presto! Sono Maura, vi auguro una felice e serena Pasqua, sperando di rivedervi presto a Bordopiscina! Una felice Pasqua a tutti! Auguri! Ciao! Augurissimi di buona Pasqua! Tanti auguri! Volevo farvi i miei migliori auguri di buona Pasqua, da parte mia e ovviamente da parte di tutta la famiglia Sport Club 12! Ragazzi, tra una diretta e l'altra vi auguro davvero una buona Pasqua e che la forza dello sport davvero sia sempre con noi! Sempre positivi e ci rivedremo presto, ne sono sicura! Un abbraccio a tutti! Auguri di buona Pasqua a tutti! Volevo augurare a tutti quanti voi una buona e serena Pasqua! Come state? So che è d'ora, molto d'ora! Un grande auguri di buona Pasqua! Ciao, ciao, ciao! Ciao a tutti! Volevo augurare i miei più sinceri auguri di buona Pasqua a voi e le vostre famiglie! Ciao bella gente! Auguri di buona Pasqua! Io ci sono, voi ci siete e ci saremo sempre! Ciao a tutti, buona Pasqua! Non vedo l'ora di abbracciarvi, a presto! Un saluto a tutta la Big Family Sport Club 12! Un auguri di buona Pasqua a tutti quanti! Un grande saluto dalla famiglia Sport Club 12 e soprattutto buona Pasqua! E buona Pasqua a tutto lo Sport Club 12 e ci vediamo presto! Tantissimi auguri di buona Pasqua a tutta la famiglia Sport Club 12! Vi auguriamo una buona Pasqua a Milano e Dio! Vi auguro una buona Pasqua! E mi raccomando ragazzi, tenete duro ancora un pochino, pochissimo perché ci rivedremo al più presto! E volevo augurarvi una buona Pasqua a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!